partiti in vantaggio Noir Lumière davanti al super test passaggio regarde moi Ramsonope Nassos Beach all'inizio della curva prosegue in vantaggio Noir Lumière davanti al super test Ransomope con all'interno regarde moi seguono passaggio e Nassos Beach poco prima dell'ingresso è sempre in vantaggio Noir Lumière davanti al super test Ransomope e regarde moi i cavalli entrano in dirittura con Noir Lumière in leggero vantaggio lungo la corda davanti al super test Ransomope, regarde moi passaggio e Nassos Beach passa super test a centro pista davanti a Ransomope regarde moi Nassos Beach passaggio in vantaggio super test attaccata all'esterno da Regarde moi seguono Ransomope passaggio e Nassos passa Regarde moi davanti a super test passaggio Nassos Beach c'è Ransomope è in vantaggio Regarde moi davanti al super test e Ransomope nassos Beach rip Grazie a tutti. Grazie a tutti.